accedere entrar accedere entrar credere creer credere creer nota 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 corso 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 manica manga manica manga punto puntuación punto puntuación actività commerciale negocio actività commerciale negocio forno corno forno forno esame examen esame examen onesto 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 accedere accedere entrar credere credere creer nota nota corso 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 manica manica manga punto punto puntuación puntuación attività commerciale attività commerciale negocio forno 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 esame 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 examen onesto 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 accedere entrar accedere entrar credere creer credere creer noto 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 attività commerciale, negocio, attività commerciale, negocio forno, horno, forno, horno esame, examen, esame, examen onesto, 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 onesto attraverso, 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 attraverso de, chiacchierare, charla, chiacchierare, charla indovina, adivinar, indovina, adivinar sopra, encima, sopra, encima umano, umano, umano umano ripetere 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 ripetir tribunale corte tribunale corte inserisci agnadir inserisci agnadir dietro a detrás dietro a detrás caro caro querido caro caro querido attraverso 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 de, chiacchierare chiacchierare charla indovina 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 adivinar sopra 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 encima umano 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 ripetere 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 ripetir tribunale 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 corte inserisci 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 agnadir dietro a dietro a detrás caro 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 querido attraverso attraves de attraverso attraves de chiacchierare charla chiacchierare charla chiacchierare Indovina, adivinar, indovina, adivinar. Sopra, encima, sopra, encima. Humano, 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 humano. Ripetere, repetir, repetir, repetir. Tribunale, corte, tribunale, corte. Inserisci, adivinar, inserisci, adivinar. Dietro a, detrás. Dietro a, detrás. Caro, querido. Caro, querido. Pazzo, loco. Pazzo, loco. Male, gerir. Male, gerir. Improvviso. Repentino. Improvviso. Repentino. Ufficiale. Oficial. Ufficiale. Oficial. Impostato. Conjunto. Impostato. Conjunto. Aquilone. Aquilone. Come ta. Aquilone. Come ta. Solitario. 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 La libertà. Libertà. La libertà. Libertà. Calore. Calor. Calore. Calor. Gettare. Lanfar. Gettare. Lanfar. Pazzo. Pazzo. Loco. Male. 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 Gerir. Improvviso. Improvviso. Repentino. Ufficiale. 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 Impostato. Impostato. Conjunto. Aquilone. Aquilone. Come ta. Solitario. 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 La libertà. La libertà. Libertà. Calore. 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 Gettare. Gettare. Lanfar. Pazzo. Loco. Pazzo. Loco. Male. Male. Gerir. Male. Gerir. Improvviso. Repentino. Improvviso. Repentino. Ufficiale. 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 Impostato. Conjunto. Impostato. Conjunto. Aquilone. Come ta. Aquilone. Come ta. Come ta. Solitario. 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 La libertà. Libertà. La libertà. Libertà. Calore. Calor. Calore. Calor. gettare, lanfar, gettare, lanfar, trucco, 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 farfalla, mariposa, farfalla, mariposa, conchiglia, cascara, conchiglia, cascara, vaso, florero, vaso, florero, torre, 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 attraversare, cruzar, attraversare, cruzar, crescere, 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 crescer, contanti, effettivo, contanti, effettivo, battaglia, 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 aereo, aeronave, aereo, aeronave, trucco, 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 farfalla, farfalla, mariposa, conchiglia, conchiglia, cascara, vaso, vaso, florero, torre, torre, attraversare, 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 cruzar, crescere, crescere, crescer, contanti, contanti, efectivo, battaglia, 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 aereo, aereo, aeronave, trucco, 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 farfalla, mariposa, farfalla, mariposa, farfalla, mariposa, conchiglia, cascara, conchiglia, cascara, vaso, florero, vaso, florero, vaso, florero, torre, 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 attraversare, cruzar, attraversare, cruzar, attraversare, cruzar, crescere, crescer, crescer, crescere, crescer, contanti, effettivo, contanti, effettivo, battaglia, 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 aereo, aeronave, aereo, aeronave, pistola, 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 condanna, frase, frase, condanna, frase, frase, cura, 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 accettare, accettare, aceptar, cieco, ciego, cieco, ciego, bañato, mojado, bañato, mojado, giro, excursión, giro, excursión, alarme, alarma, alarme, alarma, ponte, puente, puente, argento, plata, argento, plata, pistola, pistola. Pistola, condanna, frase, condanna, frase, frase, cura, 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 accettare, accettare, Aceptar, cieco, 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 ciego, bañato, bañato, mojado, giro, giro, Excursión, alarme, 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 alarma, ponte, ponte, puente, argento, argento, Plata, pistola, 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 condanna, frase, frase, condanna, frase, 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 cura, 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 accettare, Aceptar, aceptar, aceptare, aceptar, aceptar, cieco, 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 bagnato, mojado, Bañato, mojado, giro, excursión, giro, excursión, giro, excursión, alarme, alarma, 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 Ponte, puente, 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 argento, plata, argento, plata, diario, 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 talento, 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 sbaglio, error, sbaglio, error, guerra, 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 dritto, derecho, dritto, derecho, stupido, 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 práctica, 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 sviluppare, desarrollar, sviluppare, desarrollar, vivo, viva, vivo, viva, seguire, seguir, seguire, seguir, diario, diario, talento, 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 sbaglio, sbaglio, error, guerra, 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 dritto, dritto, derecho, stupido, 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 práctica, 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 sviluppare, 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 desarrollar, vivo, vivo, viva, seguire, seguire, diario, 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 talento, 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 sbaglio, error, sbaglio, Error. Guerra. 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 Dritto. Derecho. Dritto. Derecho. Stupido. Estupido. Stupido. Estupido. Pratica. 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 Sviluppare. Desarrollar. Sviluppare. Desarrollar. Vivo. Viva. Vivo. Viva. Seguire. Seguir. Seguire. Seguir. Essere d'accordo. De acuerdo. Essere d'accordo. De acuerdo. Momento. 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 Viaggio. Viaje. Viaggio. Viaje. Ritorno. Regreso. Ritorno. Regreso. Doppio. Doble. Recinto. Cercato. Recinto. Cerca. Cerca. Cartone animato. Dibujos animados. Cartone animato. Dibujos animados. Grande. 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 de lana, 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 rotolo, rodar, rotolo, rodar. Essere d'accordo, essere d'accordo. De acuerdo, momento, momento. Momento, viaggio, viaggio. Viaje, ritorno, ritorno. Regreso, doppio, doppio. Doble, recinto. Recinto. Cerca, cartone animato. Cartone animato. Dibujos animados. Grande, grande, grande. Grande, lana, lana. Lana, rotolo, rotolo. Rodar. Essere d'accordo. De acuerdo. Essere d'accordo. De acuerdo. Momento, momento. Momento, momento. Momento, momento. Momento. Viaggio. Viaggio, viaje. Viaggio, viaggio. Viaje. VIAJE. Ritorno. Ritorno. Regreso. Ritorno. Regreso. Doppio. Doble. Doppio. Doble. Recinto. Cerca. Recinto. Cerca. Cartone animato. Dibujos animados. Cartone animato. Dibujos animados. Grande. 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 Lana. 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 Rotolo. Rodar. Rotolo. Rodar. Rilassare. Relajarsi. U. Ya sea. U. Ya sea. Estómago. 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 Abastanza. Suficiente. Abastanza. Suficiente. Ya. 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 Selvaggio. Salvaje. Selvaggio. Salvaje. Candela. Bella. Candela. Bella. Elementare. Elemental. Elementare. Elemental. Obiettivo. Gol. Obiettivo. Gol. Mente. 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 Rilassare. Rilassare. Relajarsi. U. U. Ya sea. Estómago. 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 Abastanza. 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 Suficiente. Ya. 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 Selvaggio. Selvaggio. Salvaggio. Salvaggio. Salvaje. Candela. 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 Bella. Bella. Elementare. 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 Elemental. Obiettivo. Obiettivo. Gol. Gol. Mente. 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 Rilassare. Relajarsi. Rilassare. Relajarsi. U. Ya sea. U. Ya sea. U. Ya sea. Estómago. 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 Abastanza. Abastanza. Suficiente. Abastanza. Suficiente. Ya. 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 El. Ya. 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 Ya Obiettivo, gol, obiettivo, gol Mente, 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 mente Pisello, guisante, pisello, guisante A voce alta, a voce alta, en voz alta Clinica, clinica, clinica Vela, bella, bella, bella Lavoro, trabajo, trabajo Sfondo, fondo Sfondo, fondo Amicizia, amistad Amicizia, amistad Chiaro, claro Chiaro, claro Campo, campo Campo, campo Fragola, fresa Fragola, fresa Pisello, pisello Ghisante A voce alta A voce alta Emboz alta Clinica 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 Vela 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 Lavoro Lavoro Trabajo Sfondo Sfondo Fondo Amicizia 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 Amistad Chiaro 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 Campo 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 Fragola Fragola Fresa Fresa Pisello Ghisante Pisello Ghisante A voce alta Emboz alta A voce alta Emboz alta Clinica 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 Vela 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 Lavoro Trabajo Lavoro Trabajo Trabajo Sfondo Sfondo Fondo Sfondo Fondo Amicizia Amistad Amicizia Amistad Chiaro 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 Claro Chiaro Campo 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 Fragola Fresa Fragola Fresa Intelligente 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 falegname carpintero falegname carpintero caccia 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 allievo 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 allumno far cadere, soltar, far cadere, soltar, menzogna, mentira, menzogna, mentira, gentile, cortes, gentile, cortes, avanti, adelante, avanti. Adelante. Adolescente. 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 Inattivo. Ocioso. Intelligente. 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 Salegname. Salegname. Carpintero. Caccia. Caccia. Ca' far. Allievo. Allievo. Alunno. Far cadere. Far cadere. Soltar. Menzogna. Menzogna. Mentira. Gentile. Gentile. Cortes. Avanti. Avanti. Adelante. Adolescente. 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 Inattivo. Inattivo. Occioso. Intelligente. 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 Falegname. Carpintero. Falegname. Carpintero. Caccia. Caccia. Cafar. Caccia. Cafar. Allievo. Allumno. Allievo. Allumno. Far cadere. Soltar. Far cadere. Soltar. menzogna, mentira, mentira, gentile, cortes, gentile, cortes, avanti, adelante, avanti, adelante. adolescente, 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 inattivo, ozioso, masticare, masticare, masticar, insecto, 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 orgullo, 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 importa, importar, importa, importar, ladro, ladrón, ladro, ladrón, perdere, perder, perdere, perder, invito, invitación, invito, invitación, sorpresa, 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 stanco, cansado, stanco, cansado, gesto, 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 masticare, masticare, masticar, inseto, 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 insecto, orgullo, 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 importar, importar, ladrón, ladrón, perdere, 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 perder, invito, invito, invitación, sorpresa, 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 stanco, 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 cansado, gesto, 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 masticare, masticare, masticar, masticare, masticar, insecto, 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 Orguglio, orgullo, orgullo, orgullo. Importa, importar, importa, importar. Ladro, ladron, ladro, ladron. Perdere, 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 perdere. Invito, invitación, invito, invitación. Sorpresa, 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 sorpresa. Stanko, cansado, stanko, cansado. Gesto, gesto, gesto. Gesto, riva. Apuntalar, riva. Apuntalar. Hago, aguja, hago, aguja. Strano, extraño, strano, extraño. Lotto, mucho, lotto. Tempio, mucio. Tempio, templo. Tempio, templo. Battere. Golpe, battere. Golpe. Diapositiva. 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 Nipote. Nipote. Sobrino. Nipote. Sobrino. Gioia. Alegría. Gioia. Alegría. Pezzo. Trozo. Pezzo. Trozo. Riva. Riva. Apuntalar. Hago. Hago. Aguja. Strano. Strano. Extraño. Lotto. Lotto. Muccio. Tempio. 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 Battere. Battere. Golpe. Diapositiva. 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 Nipote. Nipote. Sobrino. Gioia. Gioia. Allegria. Pezzo. Pezzo. Trozo. Riva. Apuntalar. Riva. Apuntalar. Hago. Aguja. Hago. Aguja. Strano. Extraño. Strano. Extraño. Lotto. Muccio. Muccio. Lotto. Muccio. Tempio. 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 Battere. Golpe. Golpe. Battere. Golpe. Diapositiva. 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 Nipote. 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 Sobrino. Nipote. Sobrino. Aderire. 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 Unirse. Prestare. Prestar. Prestare. Prestar. Catena. Cadena. Catena. Cadena. Capo. Capo. Jefe. Capo. Jefe. Tra. Entra. Tra. Entra. Nessuno. Nadie. Nessuno. Nadie. Media. Promedio. Media. Promedio. Sapone. Jabón. Sapone. Jabón. La zona. Zona. La zona. Zona. Splendere. Brillar. Splendere. Brillar. Aderire. Aderire. Unirse. Prestare. Prestare. Prestar. Catena. Catena. Cadena. Capo. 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 sapone jabon la zona la zona zona splendere splendere brillar aderire unirse prestare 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 catena cadena cadena capo jefe capo jefe tra entre tra entre nessuno, nadie media, promedio sapone, jabon sapone, jabon la zona zona la zona zona splendere brillar splendere brillar significare media significare media dispessore grueso dispessore grueso cervello cerebro cervello cerebro giornale periodico giornale periodico colpire golpear colpire golpear intelligente inteligente intelligente intelligente tiger troubled selvman as merda big metallo Liverpool earth snow дж mille 太 j p mal l hyd VER Significare. Significare. Media. Dispessore. Dispessore. Grueso. Cervello. Cervello. Ferebro. Giornale. Giornale. Periódico. Colpire. Colpire. Golpear. Intelligente. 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 Tosse. Tosse. Tos. Nebbia. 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 Montagna. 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 Sangue. Sangue. Sangre. Significare. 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 Media. Dispessore. Grosso. Dispessore. Grosso. Cervello. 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 Giornale. Periodico. Giornale. Periodico. Colpire. Golpear. Molpear. Golpear. Golpear. Nebbia. Miebla. Montagna. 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 Sangue. Sangre. Sangue. Sangre. Secolo. Siglo. Secolo. Siglo. Energía. Poder. Energía. Poder. Angelo. Ángel. Ángelo. Ángel. Polo. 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 Voce. Voz. Voce. Voz. Moneta. Acuñar. Moneta. Acuñar. Futuro. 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 Desiderio. Deseo. Deseo. Desiderio. Deseo. Palestra. Gimnasio. Palestra. Gimnasio. Combattimento. Lucha. Combattimento. Lucha. Secolo. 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 Siglo. Energia. Energia. Poder. Angelo. Angelo. Ángel. Polo. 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 Voce. Voce. Voz. Moneta. Moneta. Acuñar. Futuro. Futuro. Desiderio. Desiderio. Deseo. Palestra. Palestra. Gimnasio. Combattimento. Combattimento. Lucha. Secolo. Siglo. Secolo. Siglo. Energia. Poder. Energia. Poder. Angelo. Ángel. Ángelo. Ángel. Polo. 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 Voce. Voz. Voce. Voz. Moneta. Acuñar. Moneta. Acuñar. Acuñar. futuro. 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 Desiderio. Deseo. Desiderio. Deseo. Palestra. Gimnasio. Palestra. Gimnasio. Combattimento. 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 Lucha. Falso. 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 Colos. Ejemplo. Feilei. Excelente. Eccellente. Excelente. Excellente. Exelente. Ejemplo. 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 enorme, enorme, sollevamento, levantar, sollevamento, levantar, collina, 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 esaminare, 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 noioso, aburrido, noioso, aburrido, arco, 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 falso, falso. falso, eccellente, eccellente, excelente, esempio, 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 escalata, escalata, subida, enorme, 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 sollevamento, sollevamento, levantar, collina, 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 esaminare, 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 noioso, noioso, aburrido, arco, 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 falso, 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 excelente, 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 eccellente, excelente, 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 esempio, ejemplo, esempio, ejemplo, ejemplo, escalata, segura, esaminare, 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 collina, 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 collina esaminare, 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 esaminare noioso, aburrido, noioso, aburrido arco, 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 arco abaiare, ladrar, abaiare, ladrar antico, antiguo, antico, antiguo giudice, juez, giudice, juez trigione, prisión, trigione, prisión particolarmente, especialmente particolarmente, especialmente campione muestra campione muestra inferno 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 cipolla cebolla cipolla cebolla nessuna ninguna nessuna ninguna giuventud juventud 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 abaiare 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 ladrar ladrar antico antico antiguo giudice giudice juez trigione Prigione Prision Particolarmente Especialmente Campione Muestra Inferno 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 Cipolla Cipolla Cebolla Nessuna Nessuna Ninguna Juventud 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 Abbaiare Ladrar Abaiare Ladrar Antico Antiguo Antico Antiguo Judice Judice Juez Judice Juez Trigione Prision Trigione Prision Particolarmente Particolarmente Especialmente Particolarmente Especialmente Campione Campione Muestra Campione Muestra Inferno Infierno Inferno Infierno Chapo P Versace Cipolla Cipolla Nessuna Nessuna Cipolla Cipolla temperatura struttura campagna altezza indice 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 pilota pilota piloto seme semiglia seme semiglia portafoglio bigliettera portafoglio bigliettera certo cierto certo cierto bollire hervir bollire hervir temperatura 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 struttura struttura campagna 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 altezza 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 altura indice indice pilota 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 seme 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 miglia miglia portafoglio portafoglio miglia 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 sir certo, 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 bollire, bollire, hervir, temperatura, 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 struttura, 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 str altura indice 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 pilota piloto pilota piloto seme semilla seme semilla portafoglio biglietera portafoglio biglietera certo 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 bollire hervir bollire hervir poesia poema poesia poema morbido suave morbido suave soffrire soffrir soffrire soffrir recuperare recuperar recuperare recuperare educare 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 da via che da via che senza sin senza sin attacco attacche attacco attacche termine termino termine termino unione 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 poesia poesia poema poema morbido morbido poema morbido morbido suave soffrire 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 soffrir recuperare recuperare recuperar educare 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 da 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 Via che. Senza. Senza. Sim. Attacco. Attacco. Attacca. Termine. Termine. Termino. Unione. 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 Poesia. Poema. Poesia. Poema. Morbido. Suave. Morbido. Suave. Sofrire. Sofrir. Sofrire. Sofrire. Recuperare. Recuperar. Recuperare. Recuperar. educare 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 da di a che da di a che senza sin senza sin attacco attacchè attacco attacchè termine termino termine termino unione union unione union nozzi boda nozzi boda vista visión vista visión sotto debajo sotto debajo fino a hasta fino a hasta con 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 università universidad università universidad fresco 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 mancanza ausencia mancanza ausencia ordinato ordenado ordinato ordenado eroe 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 nozze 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 debajo fino a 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 hasta con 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 università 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 universidad fresco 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 mancanza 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 ausencia ordinato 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 ordenado eroe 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 Héroe Nocce Boda Nocce Boda Vista Visión Vista Visión Sutto Debajo Sutto Debajo Fino a Hasta Fino a Hasta Con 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 Università Universidad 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 Fresco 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 Mancanza Ausencia Mancanza Ausencia Ausencia Orden Ordenado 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 aspettarsi esperar medio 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 conveniente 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 dubio duda dubio duda guardia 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 dovere deber dovere deber minore menor minore locanda posada locanda posada memoria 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 fissare fissare fijar aspettarsi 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 esperar medio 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 conveniente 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 dubbio dubbio guardia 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 Posada Memoria Memoria Fissare Fijar Fissare Fijar Aspetarsi Esperar Aspetarsi Esperar Medio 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 Conveniente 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 Dubio Duda Dubio Duda Guardia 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 Dovere Deber Dovere Deber Minore Minore Menor Minore Menor Locanda Posada Locanda Posada Memoria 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 Stipendio Salario Stipendio Salario Dizionario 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 Diczionario Difficile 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 Peso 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 Valle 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 Come Tal Come Tal Salire Subir Salire Subir Molto diffuso Extendido Molto diffuso Extendido Far sapere Informar Far sapere Informar Immagine Imagen Immagine Imagen Stipendio Stipendio Salario Dizionario Dizionario Diczionario Difficile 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 Peso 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 Valle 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 Come Come tal salire salire subir molto diffuso molto diffuso extendido far sapere informar immagine immagine stipendio salario stipendio salario diccionario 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 difficile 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 peso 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 balle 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 come tal come tal salire subir salire subir molto diffuso extendido molto diffuso extendido far sapere informar far sapere informar immagine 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 elettrico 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 curioso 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 bruciare quemar bruciare quemar quemar paura temor temor paura temor capace poder capace poder pasto vasto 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 obbedire obedecer obbedire obedecer obedecer meravigliarsi preguntarse meravigliarsi preguntarse foresta foresta bosque foresta bosque dipartimento departamento, dipartimento, departamento, elettrico, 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 curioso, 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 bruciare, bruciare, chemar, paura, paura, temor, capace, capace, poder, vasto, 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 obbedire, obbedire, obbedecer, meravigliarsi, meravigliarsi, pregunte, foresta, foresta, bosque, dipartimento, dipartimento, departamento, elettrico, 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 curioso, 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 bruciare, quemar, bruciare, quemar, paura, temor, paura, temor, capace, poder, capace, poder, basto, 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 obbedire, obedecer, obbedire, obedecer, meravigliarsi, preguntarse, meravigliarsi, preguntarse, foresta, bosche, foresta, bosche, dipartimento, departamento, dipartimento, departamento, preparare, preparar, preparare, interese, interesar, interese, interesar, efectivo, real, efectivo, real, revista, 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 fisico, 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 altrove, en otra parte, altrove, en otra parte, hanke, incluso, hanke, incluso, sordo, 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 ansioso, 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 confortevole, comodo, confortevole, comodo, preparare, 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 preparar, interesse, interesse, interesar, effettivo, effettivo, real, rivista, rivista, revista, fisico, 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 altrove, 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 en otra parte, hanke, hanke, inclusio, sordo, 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 ansioso, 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 confortevole, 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 comodo, preparare, preparar, preparare, preparar, interesse, interessar, interesse, interessar, Efectivo Real Revista Fisico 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 Altrove En otra parte Janke Incluso Sordo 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 Ansioso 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 Confortevole Comodo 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 Fábrica Fabrica Fabbrica Fabrica Fabrica Premio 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 Forma, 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 perciò, por lo tanto, perciò, por lo tanto, diffusione, juntado, diffusione, juntado, accento, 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 ancora, todavía, ancora, todavía, semina, hembra, semina, hembra, pelliccia, piel, pelliccia, piel, milione, millón, milione, millón, fábrica, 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 premio, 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 forma, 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 perciò, perciò, por lo tanto, diffusione, diffusione, juntado, accento, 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 ancora, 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 todavía, semina, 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 hembra, pelliccia, pelliccia, piel, milione, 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 millón, fábrica, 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 premio, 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 forma, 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 perciò, por lo tanto, perciò, por lo tanto, perciò, por lo tanto, diffusione, juntado, diffusione, juntado accento, acento, accento, acento ancora, todavía, ancora, todavía femmina, hembra, femmina, hembra pelliccia, piel, pelliccia, piel milione, millón, milione, millón rapido, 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 rapido migliore, mejor, migliore, mejor castello, castillo, castello castillo activo, activo, activo fusione, derretir, fusione, derretir minuscolo, minuscolo, minuscolo minuscolo, tema ensayo, tema ensayo raccogliere recoger raccogliere recoger avventura avventuras avventura avventuras po poco po poco poco rapido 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 activo activo fusione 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 derretir minúsculo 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 cari rapido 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 Migliore Mejor Migliore Mejor Castello Castillo Castello Castillo Attivo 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 Fusione Derretir Fusione Derretir Minuscolo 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 Tema Ensaio Tema Ensaio Raccogliere Recoger Recogliere Recoger Aventura Aventuras Aventura Aventuras Po Poco Po Poco Respiro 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 fango, barro, fango, barro, gara, carrera, gara, carrera, posible, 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 marzo, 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 rotalla, carril, rotalla, carril, silencio, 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 respiro, respiro, respirazione, costa, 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 legge, legge, lei, due volte, due volte, fango, fango, barro, gara, gara, carrera, posible, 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 marzo, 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 rotalla, rotalla, carril, silencio, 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 respiro, respiro, respira, resta, costa, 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 legge, lei, legge, lei, due volte, Due volte, due volte, due volte, fango, barro, fango, barro, gara, carrera, gara, carrera, possibile, posible, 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 marzo, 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 rotaia, carril, rotaia, carril, silenzio, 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 evitare, evitar, evitar, osso, hueso, osso, hueso, romantico, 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 pericolo, peligro, pericolo, peligro, piegare, doblez, piegare, doblez, concorso, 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 rendersi conto, darse cuenta de, rendersi conto, darse cuenta de, benedire, bendecir, benedire, bendecir, timido, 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 ragionare, razón, ragionare, razón, evitare, evitare. evitare, osso, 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 ueso, romantico, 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 pericolo, pericolo, peligro, piegare, piegare, doblez, concorso, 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 rendersi conto, rendersi conto, darse cuenta de, benedire, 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 bendecir, timido, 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 ragionare, ragionare, razón, evitare, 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 osso, ueso, osso, ueso, romantico, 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 Romantico. Pericolo. Peligro. Pericolo. Peligro. Piegare. Doblezza. Piegare. Doblezza. Concorso. Concurso. Concorso. Concurso. A rendersi conto. Darse cuenta de. A rendersi conto. Darse cuenta de. Benedire. Bendecir. Benedire. Bendecir. Tímido. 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 Ragionare. Razón. Ragionare. Razón. Tecnologia. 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 Ciotola. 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 Cuenco. Vario. Varios. Vario. Varios. Pelle. Piel. Pelle. Piel. Avvolgere. Avvolgere. Envolver. Avvolgere. Envolver. Da qualche parte. Algún lado. Da qualche parte. Algún lado. Evidenziare. Evidenziare. Realce. Evidenziare. Realce. Cavolo. Repoio. Cavolo. Repoio. Dividere. Dividir. Dividere. Dividir. Anziché. En lugar. Anziché. En lugar. Tecnologia. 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 Ciotola. Ciotola. Cuenco. Vario. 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 Pelle. Pelle. Piel. Avvolgere. Avvolgere. Envolver. Da qualche parte. Da qualche parte. Algún lado. Evidenziare. Evidenziare. Realce. Cavolo. Cavolo. Repoio. Dividere. Dividere. Dividir. Anziché. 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 En lugar. Tecnologia. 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 Ciotola. Cuenco. Ciotola. Cuenco. Vario. Varios. Vario. Varios. Peñe. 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 Avvolgere. Envolver. Avvolgere. Envolver. Da qualche parte. Peñe. Peñe. Algun lado. Da qualche parte. Algun lado. Evidenziare. Realze. Evidenziare. Realze. Cavolo. Repoio. Cavolo. Repoio. Dividere. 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 Anziché. En lugar. Anziché. En lugar. Sciolto. Suelto. Sciolto. Suelto. Tartaruga. Tortuga. Tartaruga. Tortuga. Annunciare. Anunciar. Annunciare. Anunciar. Relazione. Relación. Relazione. Relación. Capitulo. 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 Alba. Amanecer. Alba. Amanecer. Coragioso. Valiente. Coragioso. Valiente. Continua. Continuar. Continua. Continuar. Perdonare. Perdonar. Perdonare. Perdonar. Pregare. Orar. Pregare. Orar. Sciolto. Sciolto. Suelto. Tartaruga. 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 Tortuga. Annunciare. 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 Annunciar. Relazione. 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 Capitolo. Capitolo. Capitulo. Alba. Alba. Amanecer. Coraggioso. Coraggioso. Valiente. Continua. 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 Perdonare. Perdonare. Perdonar. Pregare. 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 Orar. Sciolto. Suelto. Sciolto. Suelto. Tartaruga. Tartaruga. Tortuga. Tartaruga. Tortuga. Annunciare. Annunciar. Annunciare. Annunciar. Relazione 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 Capitolo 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 Alba Amanecer Alba Amanecer Coraggioso Valiente Coraggioso Valiente Continua Continuar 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 Perdonare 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 Perdonar Pregare Orar Pregare Orar Raggiungere Lograr Raggiungere Lograr Compito Tarea Compito Tarea Diminuire Disminucien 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 Scopo Alcance Scopo Alcance Scopo Alcance Suolo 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 Suelo Incidente Accidente Incidente Accidente Opportunità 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 Pentola Maseta Pentola Maseta Raggiungere Raggiungere Lograr Compito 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 Tarea Diminuire Diminuire Disminucien Scopo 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 Alcance Vero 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 Cierto Quasi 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 Apenas Suolo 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 Suelo Incidente Incidente Accidente Opportunità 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 Pentola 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 Maceta Raggiungere Lograr Raggiungere Lograr Lograr Compito Tarea Compito Tarea Diminuire Disminucian Disminuire Disminucion Disminucian Scopo Alcance Scopo Alcance Scopo Alcance Vero Cierto Vero Cierto Vero quasi, apenas, quasi, apenas suolo, suelo, suolo, suelo incidente, accidente, incidente, accidente oportunidad, oportunidad, oportunidad péntola, maceta, péntola, maceta respeto, el respeto, respeto, el respeto squalo, tiburón, squalo, tiburón mentre, mientras, mentre, mientras anziano, mayor, anziano, mayor aumentare, aumento, aumentare aumentare, aumento, entro, dentro entro, dentro dentro, pacco, pacchete, pacco, pacchete cellula, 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 cellula sala, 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 sala confine, frontera, confine, frontera rispetto, rispetto, el respeto squalo, squalo, tiburón, mentre, mentre mientras, anziano, anziano, anziano anziano mayor, aumentare, aumentare aumentare, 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 dentro dentro, pacco, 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 pacchete, cellula, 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 cellula Sala. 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 Confine. Confine. Frontera. Rispetto. El respeto. Rispetto. El respeto. Squalo. Tiburón. Squalo. Tiburón. Mentre. Mientras. Mentre. Mientras. Anziano. Maior. Anziano. Maior. Aumentare. Aumento. Aumentare. Aumento. Entro. Dentro. Entro. Dentro. Pacco. Pacchete. Pacco. Pacchete. Cellula. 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 Sala. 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 confine, frontera, confine, frontera, trane, excepto, trane, excepto, svegliare, despertar, ricchezza, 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 tendere, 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 necessario, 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 infatti, en efecto, infatti, en efecto, linguaggio, idioma, linguaggio, idioma, sforzo, esforzo, sforzo, esforzo, proteggere, proteggere, proteger, operare, funzionar, operare, funzionar, trane, trane, excepto, svegliare, svegliare, despertar, ricchezza, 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 tendere, tendere, tender, necessario, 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 infatti, infatti, en efecto, linguaggio, linguaggio, idioma, sforzo, sforzo, esforzo, proteggere, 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 proteger, operare, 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 funcionar, trane, excepto, trane, excepto, svegliare, despertar, svegliare, despertar, svegliare, despertar, Necesario. Necesario. Infatti. En efecto. Infatti. En efecto. Linguaggio. Idioma. Linguaggio. Idioma. Sforzo. Esfuerzo. Sforzo. Esfuerzo. Protegere. Proteger. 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 Operare. Funcionar. Operare. Funcionar. Asistere. Asistir. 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 Costume. Personalizado. Costume. Personalizado. Trattare. Trattar. Trattare. Trattar. Marca. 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 Tempesta. Tormenta. Tempesta. Tormenta. Produrre. Produce. Produrre. Produce. Parente. Relativo. Parente. Relativo. Telaio. Quadro. Telaio. Quadro. Spezzatura. Basura. Spezzatura. Basura. Rango. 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 Assistere. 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 Assistir. Costume. Costume. Personalizado. Trattare. Trattare. Marca. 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 Tempesta. Tempesta. Tormenta. Produrre. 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 Parente. Parente. Relativo. Telaio. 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 Quadro. Spezzatura. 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 Basura. Rango. Rango. Asistere. Asistir. Asistere. Asistir. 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 Costume. Personalizado. Costume. Personalizado. Trattare. Trattar. Trattar. Trattare. Trattar. Marca. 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 Tempesta. Tormenta. Tempesta. Tormenta. Produrre. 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 Produce. Parente. Relativo. Parente. Relativo. Telayo. Cuadro. Telayo. Cuadro. Spezzatura. Spezzatura. Basura. Spezzatura. Basura. Rango. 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 Celebrare. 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 Clima Ridurre Ridurre Lode Alavanza Comunicare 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 Depresso Deprimido Depresso Deprimido Sveglio Despierto Sveglio Despierto Filo Hilo Filo Hilo Decidere Decidir Decidere Decidir Ingresso Entrada Ingresso Entrada Celebrare Celebrare Celebrar Clima Clima Ridurre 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 Riducir Lode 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 Alavanza Comunicare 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 Depresso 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 Deprimido Sveglio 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 Despierto Filo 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 Celebrare, celebrar, clima, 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 ridurre, reducir, ridurre, reducir, lode, alavanza, lode, alavanza. Comunicare, comunicar, comunicare, comunicar. Depresso, deprimido, depresso, deprimido. Sveglio, despierto, sveglio, despierto. Filo, hilo, filo, hilo. Decidere, decidir, decidere, decidir. Ingresso, entrada, ingresso, entrada. Ospite, anfitrion. Ospite, anfitrion. Itinerario, ruta. Itinerario, ruta. Modello, modello. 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 Maleducato. Grossero. Maleducato. Grossero. Speziato. Speziato. Piccante. Speziato. Piccante. Coperchio. Tapa. Coperchio. Tapa. Deluso. Decepzionado. Deluso. Decepzionado. Carità. Carità. Caridad. Caridad. Spiegare. Explique. Spiegare. Explique. Impressionare. Impressionar. Impressionare. Impressionar. Ospite. Ospite. Amfitrion. Itinerario. Itinerario. Ruta. Modello. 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 Maleducato. Maleducato. Grossero. Speziato. Speziato. Piccante. Coperchio. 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 Tapa. Deluso. Deluso. Decepzionado. Carità. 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 Spiegare. Carità. Spiegare. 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 Explique. Impressionare. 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 Impressionar. Itinerario. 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 Ruta. Modello. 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 Maleducato. Grosero. Grosero. Maleducato. Grosero. Speziato. Piccante. Speziato. Piccante. Coperchio. Coperchio. Tapa. Coperchio. Tapa. Deluso. Decepcionado. Deluso. Decepcionado. Carità. Caridad. Carità. Caridad. Spiegare. Explique. Spiegare. Explique. Impressionare. Impressionar. Impressionare. Impressionar. Moltiplicare. Multiplicar. Multiplicare. Multiplicar. Risultato, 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 anima, alma, anima, alma, allacciare, sujetar, allacciare, sujetar, totale, todo, totale, todo. Fornire, proporzionar, fornire, proporzionar, riparazione, reparar, riparazione, reparar, comunità, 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 piatto, plano, piatto. Plano, disco, gravar, disco, gravar, moltiplicare, moltiplicare, moltiplicar. Risultato, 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 anima, anima, alma, allacciare, allacciare, sujetar, totale, totale. Todo, fornire, fornire, proporzionar, riparazione, riparazione. Reparare, comunità, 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 piatto, piatto. Plano, disco, disco, disco. Gravar, moltiplicare, moltiplicar, moltiplicare, moltiplicare, moltiplicar. Risultato, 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 risultato. totale, todo, totale, todo. fornire, proporzionar, fornire, proporzionar. riparazione, reparar, riparazione, reparar. comunità, comunidad, comunità, comunidad. piatto, plano, piatto, plano. disco, gravar, disco, gravar. appartenere, pertenecerà, appartenere, pertenecerà. di valore, valor, di valore, valor. creare, crear, creare, crear. rimuovere, ritirar, rimuovere, ritirar. anche se, anche, anche se, anche. completare, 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 completare. experimentare, experimentar. experimentare, experimentar. sembrare, parecer. sembrare, parecer, confuso, confundir, confuso, confundir, nominare, nombrar, nominare, nombrar, appartenere, appartenere, pertenecerà, di valore, di valore, valore, creare, creare, rimuovere, rimuovere, ritirare, anche se, anche se, anche, completare, completare, completar, sperimentare, sperimentare, experimentar, sembrare, sembrare, parecer, confuso, confuso, confundir, nominare, nominare, nombrar, appartenere, pertenecerà, appartenere, pertenecerà, di valore, valore, di valore, valore, creare, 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 rimuovere, ritirar, rimuovere, rimuovere, ritirar, anche se, anche, anche, anche se, anche, completare, completar, completar, completare, completar, sperimentare, experimentar, sperimentare, experimentare, experimentar, sembrare, sembrare, parecer, sembrare, parecer, confuso, confundir, confuso, confundir, nominare, nominare, nombrar, nominare, nombrar, medico, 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 ritardo, ritrasar, ritardo, retrasar, prezzo, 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 seppellire, enterrar, seppellire, enterrar, esperienza, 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 fino, hasta che, fino, hasta che, lamentarsi, , quejar, lamentarsi, chejar, considerare, considerar, considerare, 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 bacchette, paliglio, bacchette, paliglio, esprimere, exprimir, esprimere, exprimir, medico, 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 ritardo, ritardo. Retrasar, prezzo, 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 seppellire, seppellire, enterrar, esperienza, esperienza, experiencia, fino. Hasta que, lamentarsi, lamentarsi. Quejar, considerare, considerare. Considerare, bacchette, bacchette, paliglio, esprimere, esprimere, exprimir. Medico, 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 medico. Retardo, ritardo, retrasar, ritardo, retrasar. Prezzo, prezio, prezzo, prezio. Seppellire, enterrar, seppellire, enterrar. Experienza, esperienza, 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 experiencia. Fino, hasta que, fino. Hasta que, lamentarsi. Lamentarsi. Quejar, lamentarsi. Quejar. Considerare, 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 considerar. Bacchette, paliglio, bacchette, paliglio. Esprimere, exprimere, exprimere, exprimir. Documento, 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 documento. Azienda, empresa. Sebbene, a pesar de que, sebbene, a pesar de que, vuota. Tarifa, vuota. Tarifa. Prestito, prestamo. Prestito. Prestimo. Cushino. Almohada. Cushino. Almohada. Scambio. Intercambiar. Scambio. Intercambiar. Aumettere. Admitir. Aumettere. Admitir. Fluso. Fluir. flusso, fluir, piuttosto, mas bien, piuttosto, mas bien, documento, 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 azienda, azienda, empresa, sebbene, sebbene, a pesar de que, vuota, vuota, tarifa, prestito, prestito, prestamo, cuscino, cuscino, almohada, scambio, scambio, intercambiar, aumentere, aumentere, admitir, flusso, flusso, fluir, piuttosto, piuttosto, mas bien, documento, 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 azienda, empresa, azienda, empresa, sebbene, a pesar de que, sebbene, a pesar de que, vuota, tarifa, vuota, tarifa, prestito, prestamo, prestito, prestamo, cuscino, cuscino, almohada, cuscino, almohada, scambio, intercambiar, scambio, intercambiar, ammettere, admitir, admitir, ammettere, admitir, flusso, fluir, flusso, fluir, piuttosto, mas bien, piuttosto, mas bien, tesoro, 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 impiegato, empleado, impiegato, empleado, affare, accuerdo, affare, accuerdo, condividere, Compartir, condividere, compartir, competere, competir, competir, competere, competir, ingannare, engañar, ingannare, engañar, servire, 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 complesso, complejo, complesso, complejo, danno, daño, danno, daño, daño, trasmissione, emisión, trasmissione, emisión, tesoro, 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 impiegato, impiegato, empleado, affare, affare, accuerdo, condividere, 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 compartir, competere, competere, competir, ingannare, ingannare, servire, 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 complesso, complesso, complejo, danno, danno, daño, trasmissione, trasmissione, emission, tesoro, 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 impiegato, empleado, impiegato, empleado, affare, accordo, condividere, compartir, competere, competere, competire, competir, ingannare, engañar, ingannare, engañar, servire, servir, servire, servir, complesso, complejo, complesso, complejo, danno, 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 trasmissione, emission, trasmissione, emission, eseguire, realizar, eseguire, realizar, senso, sentido, senso, sentido, scommessa, apuesta, si vergogna, avergonzado, si vergogna, avergonzado, complicato, complicado, complicato, complicado, marchio, marchio, marca, marchio, marca, deliberato, deliberar, deliberato, deliberar, pari, pari, igual, pari, pari, igual, eccitato, emozionado, eccitato, emozionado, pillola, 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 eseguire, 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 realizar, senso, senso, sentido, scommessa, scommessa, apuesta, si vergogna, si vergogna, si vergogna, avergonzado, complicato, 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 marchio, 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 marca, deliberato, deliberato, deliberar, pari, pari, igual, eccitato, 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 emozionado, pillola, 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 eseguire, realizzar, eseguire, realizzar, eseguire, realizzar, senso, sentido, senso, sentido, escomessa, apuesta, escomessa, apuesta, si vergogna, avergonzado, si vergogna, avergonzado, complicato, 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 marchio, marca, marchio, marca, deliberato, deliberar, deliberato, deliberar, pari, igual, pari, igual, eccitato, emozionado, eccitato, emozionado, pillola, pildora, pillola, pildora, carica, cargar, carica, cargar, signore, signor, signore, signor, conversazione, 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 soldato, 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 spazio, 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 mordere, mordedura, mordere, mordedura, contatto, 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 foglio, hoja, foglio, hoja, stampa, prensa, stampa, prensa, amupio, ancho, amupio, ancho, carica, carica, cargar, signore, signore, signor, conversazione, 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 soldato, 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 spazio, spazio, e spazio, mordere, mordere, mordedura, contatto, contatto, contacto, foglio, foglio, hoja, stampa, stampa, prensa, amupio, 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 ancho, carica, cargar, carica, cargar, carica, cargar, signore, signor, signor, signore, signor, conversazione, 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 soldato, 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 spazio espazio spazio espazio mordere mordedura mordere mordedura contatto contacto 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 foglio oja foglio oja stampa prensa stampa prensa amupio ancho amupio ancho avere successo tener exito avere successo tener esito capitano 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 rubare robar robar ala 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 fascino encanto fascino encanto esercito ejército esercito ejército tuono trueno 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 diligente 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 salvo salvo che salvo che a no ser che scoprire descubrir scoprire descubrir avere successo avere successo a no a no tener esito capitano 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 rubare rubare robare ala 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 fascino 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 incanto esercito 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 tuono tuono trueno diligente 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 A no ser che Descubrir Avere successo Tener èxito Capitano Capitano Rubare Robare Robar Ala Ala Fascino Encanto Esercito Tuono Trueno Tuono Trueno Diligente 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 Salvo che A no ser che Salvo che A no ser che Scoprire Descubrir Scoprire Descubrir Promettere Promesa Promettere Promesa Gigante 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 Figro Perezoso Figro Perezoso Nervoso Nervioso Folla Multitud Folla Multitud Mobilia Mueble Mobilia Mueble Malastía Enfermedad Malastía Enfermedad Nido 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 Revisione Revision Revisione Revision Oceano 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 Promettere Promettere Promesa Gigante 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 Figro Figro Perezoso Nervoso Nervoso Nervioso Folla Folla Multitud Mobilia Mobilia Mueble Malastía Malastía Enfermedad Nido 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 Revisione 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 Oceano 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 Promettere Promesa Promettere Promettere Promesa Gigante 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 Figro Perezoso Figro Perezoso Nervoso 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 Nervioso Folla Multitud Folla Multitud Mobilia Mobilia Mueble Mobilia Mueble Mueble Malastía Enfermedad Malastía Enfermedad Nido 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 Revisione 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 Oceano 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 Quizás Force Quizás Isola isola, isla, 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 diplomato, graduado, diplomato, graduado, sindaco, alcalde, sindaco, alcalde, radice, raiz, radice, raiz, muto, tonto, muto, tonto, apparire, aparecer, sabbia, arena, sabbia, arena, guayo, problema, guayo, problema, chiuso, cerrar, chiuso, cerrar, forse, forse, quizás, isola, isola, isla, diplomato, diplomato, graduado, sindaco, sindaco, alcalde, radice, radice, raiz, muto, muto, tonto, apparire, apparire, aparecer, sabbia, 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 arena, guayo, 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 problema, chiuso, chiuso, cerrar, forse, forse, quizás, forse, quizás, isola, isla, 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 diplomato, graduado, diplomato, graduado, sindaco, sindaco, alcalde, sindaco, alcalde, sindaco, alcalde, radice, raiz, raiz, radice, raiz, muto, tonto, muto, tonto, apparire, aparecer, aparire, aparecer, sabbia, arena, sabbia, arena, guayo, problema, guayo, problema, chiuso, serrar, chiuso, serrar, litigare, pelea, litigare, pelea, addormentato, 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 dormido, lavanderia, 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 planeta, pianeta, planeta, sparare, disparar, sparare, disparar, superficie, superficie, crudo, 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 ducha, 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 costo, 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 netto, red, netto, red, litigare, litigare, pelea, addormentato, addormentato, dormido, lavanderia, lavanderia, pianeta, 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 planeta, sparare, sparare, disparar, superficie, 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 crudo, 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 ducha, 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 costo, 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 netto, netto, red, litigare, pelea, litigare, pelea, addormentato, dormido, addormentato, dormido, lavanderia, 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 Planeta Tieneità Planeta Sparare Disparar Sparare Disparar Superfice Superficie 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 Crudo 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 Ducha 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 Costo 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 Neto Red Neto Red Palazzo Palacio Palazzo Palacio Público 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 contro incontra contro incontra secondo de acuerdo a secondo de acuerdo a parte inferiore fondo parte inferiore fondo debito deuda debito deuda culpa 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 regalo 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 mite templado mite templado incolla pegar incolla pegar palazzo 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 pubblico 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 contro contro incontra secondo secondo de acuerdo a parte inferiore parte inferiore fondo debito debito deuda colpa colpa culpa regalo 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 mite mite templado incolla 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 pegar palazzo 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 publico pubblico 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 publico contro incontra contro incontra incontra secondo de acuerdo a secondo de acuerdo a parte inferiore parte inferiore fondo parte inferiore fondo parte inferiore fondo debito deuda debito deuda colpa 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 regalo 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 mite templado mite templado mite templado Incolla, pegar, scuotere, sacudir, versaglio, objetivo, versaglio, objetivo, adulto, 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 ramo, rama, ramo, rama, desierto, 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 justo, justa, justo, justa, grado, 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 immediato, instante, immediato, instante, sentiero, cammino, sentiero, cammino, grido, gritar, grido, gritar, scuotere, scuotere, sacudir, bersaglio, bersaglio, objetivo, adulto, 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 ramo, ramo, rama, desierto, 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 giusto, giusto, justa, grado, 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 immediato, immediato, instante, sentiero, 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 cammino, grido, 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 gritar, scuotere, sacudir, scuotere, sacudir, bersaglio, objetivo, bersaglio, objetivo, bersaglio, objetivo, adulto, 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 ramo, rama, ramo, rama, desierto, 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 desierto justo, justa, justo, justa grado, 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 grado immediato, instante, immediato, instante sentiero, camino, sentiero, camino grido, gritar, grido, gritar gusto, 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 gusto consigliare, assessorar consigliare, assessorar calma, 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 calma diavolo, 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 diavolo fallire, fallar, fallire, fallar grammatica, grammatica, grammatica internazionale, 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 internazionale humore, estado animico, humore, estado animico pace, paz, pace, paz semplice, sencillo, semplice, sencillo gusto, gusto, gusto gusto, consigliare, consigliare assessorar, calma, calma calma, diavolo, diavolo, diavolo fallire, fallire fallar, grammatica, grammatica internazionale, internazionale, internazionale internazionale, umore, umore estado animico, pace, pace paz semplice, semplice semplice sencillo gusto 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 consigliare assessorar consigliare Asesorar Calma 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 Diabolo Diablo Diabolo Diablo Fallire Fallar Fallire Fallar Grammatica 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 Internazionale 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 Umore Estado animico Umore Estado animico Unora pace, paz, pace, paz, semplice, sencillo, semplice, sencillo, imposta, impuesto, imposta, impuesto, impaurito, temeroso, impaurito, temeroso, annulla, cancelar, annulla, cancelar, salutare, saludar, salutare, saludar, introdurre, introducir, introdurre, introducir, movimento, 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 singolo, soltero, singolo, soltero, cosa, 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 scavare, cavar, scavare, cavar, compagno, compañero, compañero, imposta, imposta, impuesto, impaurito, impaurito, temeroso, annulla, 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 cancelar, salutare, salutare, saludar, introdurre, introdurre, introducir, movimento, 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 singolo, singolo, soltero, cosa, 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 scavare, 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 cavar, compaño, compañero, imposto, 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 impaurito, temeroso, temeroso, impaurito, temeroso, annulla, cancelar, annulla, cancelar, salutare, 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 introdurre, introducir, introdurre, introducir, movimento, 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 single, soltero, single, soltero. Cosa, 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 cosa. scavare, cavare, scavare, cavare, cavare Compaño, compañero, compañero, compañero Droguería, tienda de comestibles, droguería, tienda de comestibles Ferro, planchar, ferro, planchar Chiodo, uña, chiodo, uña Pietà, lastima, pietà, lastima Lavello, lavabo, lavabo Strumento, herramienta Strumento, herramienta Nello stesso modo Igual Nello stesso modo Igual Soffitto Tecio Soffitto Tecio Dozzina Dozena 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 Terra Suelo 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 Droguería Droguería Tienda de comestibles Ferro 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 Planchar Chiodo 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 Ciudad de comestibles Lavello, suavvió forza Mó stesso modo, nello stesso modo igual, soffitto, soffitto tecio, dozzina, dozzina docena, terra, terra suelo, droguería, tienda de comestibles droguería, tienda de comestibles ferro, planchar ferro, planchar chiodo, uña chiodo, uña pietà, lastima pietà, lastima lavello, lavabo lavello, lavabo strumento, herramienta strumento, herramienta nello stesso modo igual, nello stesso modo igual soffitto, tecio soffitto, tecio dozzina, dozzina dozzina, dozzina dozzina, terra, suelo terra, suelo articolo, articolo articolo, it articolo, it estreccio, stretto stretto, estreccio veleno veneno veleno veneno posto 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 sitio cerimonia cerimonia, ceremonia, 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 droga, farmaco, droga, farmaco, volo, vuelo, volo, vuelo, guida, guia, guida, guia, nazione, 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 popolazione, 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 articolo, articolo, it, stretto, stretto, estrecho, veleno, veleno, veneno, posto, posto, sitio, cerimonia, cerimonia, ceremonia, droga, droga, farmaco, volo, volo, buelo, guida, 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 guia, nazione, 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 popolazione, popolazione, Poblazione Articolo It Articolo It Stretto Estrecho Stretto Estrecho Veleno Veneno Veleno Veneno Posto Sitio Posto Sitio Cerimonia Ceremonia Cerimonia Ceremonia Droga Farmaco Droga Farmaco Volo Vuelo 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 Guida Guia Guida Guia Nazione Popolazione Situazione situazione, commercio, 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 divertire, entretener, divertire, entretener, personaggio, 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 durante, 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 alluvione, inundar, alluvione, inundar, abitudine, abito, abitudine, abito, partire, salir, partire, salir, marina militare, armada, marina militare, armada, polvere, polvo, polvere, polvo, situazione, situazione, commercio, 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 divertire, divertire, entretener, personaggio, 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 durante, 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 alluvione, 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 inundar, abitudine, abitudine, abito, partire, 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 salir, marina militare, marina militare, armada, polvere, polvere, polvo, situazione, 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 GEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEBSEB divertire, entretener. Personaggio, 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 personaggio. Durante, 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 durante. Alluvione, inundar, alluvione, inundar. Abitudine. Abito. Abitudine. Abito. Partire. Salir. Partire. Salir. Marina militare. Armada. Marina militare. Armada. Polvere. Polvo. Polvere. Polvo. Abilità. Abilidad. Abilità. Abilidad. Uniforme. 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 Angolo. Angulo. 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 Farina. Harina. Farina. Harina. Manilla. Encargarse de. Manilla. Encargarse de. Lunghezza. Longitud. Lunghezza. Longitud. Vicino di casa. Vecino. Vicino di casa. Vecino. Preferire. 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 Schiavo. Esclavo. Schiavo. Schiavo. Esclavo. Unità. Unidad. Unità. Unidad. Unidad. abilità abilidad uniforme uniforme angolo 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 farina farina maniglia maniglia encargarse de lunghezza lunghezza longitud vicino di casa vicino di casa vecino preferire preferire preferir schiavo schiavo esclavo unità unità unidad abilità abilidad abilità abilidad uniforme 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 angolo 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 farina harina farina harina maniglia encargarse de maniglia encargarse de lunghezza longitud lunghezza longitud vicino di casa vecino vicino di casa vecino preferire preferir preferire preferir schiavo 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 esclavo Unità. Univad. Univad. Equilibrio. Equilibrar. Equilibrio. Equilibrar. Aquila. Aguila. Aquila. Aguila. Messa a fuoco. Attenzione. Messa a fuoco. Attenzione. Accadere. Occurrir. Accadere. Occurrir. Livello. Nivel. Né. Ninguno. Né. Ninguno. Principale. Director de escuela. Principale. Director de escuela. Scivolare. Resvalon. Scivolare. Resvalon. Universo. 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 Barbiere. Barbero. Barbiere. Barbero. Equilibrio. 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 Equilibrar. Aquila. Aquila. Aguila. Messa a fuoco. Messa a fuoco. Attenzione. Accadere. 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 Occurrir. Livello. Livello. Nivel. Né. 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 Ninguno. Principale. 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 Director de escuela. Scivolare. Scivolare. Resvalon. Universo. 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 Barbiere. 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 Barbero. Equilibrio. Equilibrar. Equilibrio. Equilibrar. Aquila. Aguila. Aquila. Messa a fuoco. Messa a fuoco. Atenzione. Messa a fuoco. Atenzione. Accadere. Ocurrir. Accadere. Ocurrir. Livello. Livello. Nivel. Livello. Nivel. Né. Ninguno. Né. Ninguno. Principale. Director de escuela. Principale. Director de escuela. Principale. Scivolare. Resvalon. Resvalon. Scivolare. Resvalon. Universo. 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 Barbiere. Barbero. Barbiere. Barbero. Traccia. Traccia. Pista. Traccia. Pista. Gomito. Codo. Gomito. Codo. Vigore. Fuerza. Vigore. Fuerza. Paradiso. Cielo. Cielo. Paradiso. Paradiso. Cielo. Probabile. Probable. Probabile. Probable. Cenno. Cabecear. Cenno. Cabecear. Principio. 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 Fumo. Fumar. Fumo. Fumar. Superiore. Superior. Superiore. Superior. Carbone. Carbon. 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 Traccia. Traccia. Pista. Gomito. Gomito. Codo. Vigore. Vigore. Fuerza. Paradiso. Paradiso. Cielo. Probabile. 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 Cenno. Cenno. Cabecear. Principio. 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 Fumo. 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 Superiore. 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 carbone carbone carbon traccia pista traccia pista gomito codo gomito codo vigore vigore fuerza vigore fuerza paradiso cielo paradiso cielo probabile probable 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 cenno cabecear cenno cabecear principio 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 fumo fumar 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 superiore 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 carbone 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 elemento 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 elemento, elemento, previsione, pronostico, previsione, pronostico, storia, istoria, storia, storia, elenco, lista, elenco, lista, liscio, suave, irritato, trastornado, irritato, trastornado, di base, basic, di base, basic, comune, comun, comune, comun, altro, mas, altro, mas, straniero, exterior, straniero, exterior, elemento, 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 previsione, previsione, pronostico, storia, storia, istoria, elenco, elenco, lista, liscio, liscio, suave, irritato, irritato, trastornado, di base, di base, basic, comune, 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 altro, altro, mas, straniero, straniero, exterior, elemento, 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 previsione, pronostico, previsione, pronostico, storia, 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 elenco, lista, elenco, listo, lista, liscio, suave, liscio, suave, liscio, suave, irritato, trastornado, irritato, trastornado, di base, basic, di base, basic, di base, basic, comune, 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 altro, mas, altro, mas, altro, mas, straniero, exterior, straniero, straniero, exterior, buco, agujero, buco, agujero, ricordare, ricordar, ricordare, ricordare, ricordar, aviso, darse cuenta, aviso, aviso, darse cuenta, società, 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 invidia, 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 via, adelante, via, adelante, serratura, bloquear, serratura, bloquear, romanzo, novela, romanzo, novela, buco, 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 agujero, ricordare, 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 ricordar, aviso, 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 darse cuenta, società, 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 utile, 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 corretta, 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 corretto, invidia, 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 via, via, Adelante Cerratura Cerratura Bloquear Romanzo Romanzo Novela Buco Agujero Buco Agujero Recordare Recordar Recordare Recordar Aviso Darse cuenta Aviso Darse cuenta Societad Sociedad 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 Utile Util Utile Util Corretta Corretto Corretta Corretto Invidia Invidia Envidia Invidia Envidia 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 Vía Adelante Vía Adelante serratura blockear serratura blockear romanzo novela romanzo novela ruolo papel ruolo papel speciale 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 especial victoria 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 accanto junto a acanto junto a cotone algodón cotone algodón fortuna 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 lúpolo salto lúpolo salto noche nuez noche nuez riga fila riga fila paso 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 ruolo ruolo papel speciale speciale especial victoria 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 acanto acanto junto a cotone cotone lúpolo lúpolo salto salto noche nuez riga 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 fila paso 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 ruolo papel ruolo papel ruolo papel speciale especial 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 Victoria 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 Accanto Junto a Accanto Junto a Cotone Algodone Cotone Algodone Fortuna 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 Lupolo Salto Lupolo Salto Noche Nuez Noche Nuez Riga Fila Riga Fila Paso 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 Villaggio Pueblo Villaggio Pueblo Al di là Mas allá Al di là Mas allá Coppia Pareja Coppia Pareja Evento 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 Congelare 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 Però Sin embargo Però Sin embargo Maschio Masculino Offrire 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 Offerta Strofinare Frottar Strofinare Frottar Conto Quenta Conto Quenta Villaggio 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 Pueblo Al di là Al di là Más allá Coppia Coppia Pareja Evento Evento Congelare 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 Però Però Sin embargo Maschio Maschio Masculino Offrire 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 Offerta Strofinare Strofinare Frottar Conto Conto Quenta Villaggio Pueblo Villaggio Pueblo Al di là Más allá Al di là Más allá Coppia Pareja Coppia Pareja Evento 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 Conelare Congelare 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 Pero Sin embargo Però Sin embargo Maschio Maschio Masculino Maschio Masculino Masculino Offrire Offerta Offrire Offerta Strofinare Frottar Strofinare Frottar Conto Quenta Conto Quenta Coraggio Valor Coraggio Valor Eccitare Excitar Guadagno Gananzia Guadagno Gananzia Guadagno Immaginare Imagina Imagina Imaginare Imagina Maniera Manera Maniera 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 Manera Ordine Orden Ordine Orden Orden Sicuro Seguro Sicuro Sciopero Huelga Huelga Sciopero Huelga Grano Trigo Grano Trigo Raccolto Cultivo Raccolto Cultivo Coraggio Coraggio Valor Valor Eccitare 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 Guadagno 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 Gananzia IMAGINARE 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 IMAGINA IMAGINA MANIERA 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 ORDINE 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 SI CURO SICURO SICURO SEGURO XÅPERO XÅPERO huelga grano grano trigo raccolto raccolto cultivo coraggio valor coraggio valor eccitare excitar eccitare excitar guadagno gananzia guadagno gananzia immaginare immagina immaginare immagina maniera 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 ordine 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 sicuro modo scu o. sicuro sciopero huelga grano trigo trigo raccolto cultivo raccolto cultivo esercizio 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 divario breccia divario breccia importante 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 sposare casar sposare casar proprio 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 salvare salvar salvare salvar soggetto tema soggetto tema ogni volta quando ogni volta quando soffio soplo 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 tesoro querido querido tesoro querido esercizio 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 importante, sposare, sposare, casar, proprio, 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 salvare, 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 soggetto, soggetto, tema, ogni volta, ogni volta, quando soffio, soffio, soplo, tesoro, tesoro, querido, esercizio, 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 divario, breccia, divario, breccia, importante, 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 sposare, casar, sposare, casar, proprio, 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 salvare, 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 salvar, soggetto, tema, soggetto, tema, ogni volta, quando, ogni volta, quando, soffio, soplo, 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 tesoro, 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 querido, esistere, esiste, esistere, esiste, esiste, incontro, partido, incontro, partido, dolore, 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 segreto, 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 Somma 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 Si Ya sea Si Ya sea Bomba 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 Morto Muerto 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 Fatto Hecho Fatto Hecho Indipendente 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 Esistere Esistere Esiste Incontro Incontro Partito Dolore Dolore Dolor Segreto Segreto Secreto Somma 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 Si Ya sea Bomba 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 Morto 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 Muerto Fatto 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 Hecho Indipendente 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 Esistere Esiste Esistere Esiste Incontro Partito Incontro Partito Dolore Dolor Dolore Dolor Segreto Secreto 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 Suma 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 Si Ya sea Si Ya sea Bomba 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 Morto Muerto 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 Fatto Hecho Fatto Hecho Indipendente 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 Pasto Comida Comida Pasto Comida Perdona Perdón Perdona Perdón Parecchi Varios Parecchi Varios Coda Cola Coda Cola Saggezza Sabiduria Sabiduria Acido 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 Causa Causa Perché Causa Perché Dipendere Depender Dipendere Depender Busta Sovere Busta Sovere Colpevole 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 Pasto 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 Comida Perdona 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 Perdón Parecchi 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 Varios Coda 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 Saggezza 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 Sabiduria Sabiduria Acido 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 Causa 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 Perché Dipendere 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 Depender Busta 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 Sovere Colpevole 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 Culpabile Pasto Comida Pasto Comida Comida Perdono Perdón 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 Parecchi Varios Parecchi Varios Parecchi Varios Varios Coda Cola Coda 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 Saggezza Sabiduria Saggezza Sabiduria Sabiduria Acido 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 Causa Porqué Causa Porqué Causa Dipendere Depender Dipendere Dipendere Depender Busta Sovere Busta Sovere Busta Sovere Trimestre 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 Sincero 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 reto descrivere describir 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 ambiente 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 appendere colgar appendere colgar libertà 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 superare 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 conferenza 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 trimestre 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 sincero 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 ammirare ammirare admirare sfida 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 reto descrivere descrivere describir ambiente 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 appendere appendere colgar libertà libertà superare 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 conferenza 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 Trimestre Sincero Admirare Admirare Sfida Reto Sfida Reto Descrivere Describir Descrivere Describir Ambiente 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 Appendere Colgar Appendere Colgar Libertà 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 Superare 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 Raramente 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 tradizione, vantaggio, ventaja, vantaggio, ventaja, cittadino, ciudadano, cittadino, ciudadano, exacto, porto, puerto, puerto, lógico, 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 pálido, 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 ricevere, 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 raramente, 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 leggero, leggero, leve, tradizione, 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 vantaggio, vantaggio, ventaja, cittadino, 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 ciudadano, esatto, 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 porto, porto, puerto, logico, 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 pálido, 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 ricevere, ricevere, recibire, raramente, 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 leggero, leve, leggero, leve tradizione, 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 tradizione vantaggio, ventaja, vantaggio, ventaja cittadino, ciudadano esatto, exatto porto, puerto, puerto logico, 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 logico pallido, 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 pallido ricevere, recibir, ricevere recibir, mezzi di trasporto transporte mezzi di trasporto transporte permettere permitir permettere permitir confrontare comparar confrontare comparar dedicare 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 estensione grado estensione grado taco tacón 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 pulmone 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 pulmón paciente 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 regione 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 risolvere risolver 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 mezzi di trasporto mezzi di trasporto mezzi di trasporto Trasportare Permettere Permettere Permitir Confrontare Confrontare Comparare Dedicare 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 Estensione Estensione Grado Tacco Tacco Taccon Polmone Polmone Pulmon Paziente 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 Regione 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 Risolvere Risolvere Resolver Mezzi di trasporto Transporte Mezzi di trasporto Transporte Permettere Permitir Permettere Permitir Confrontare Confrontare Comparare Confrontare Comparare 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 Tacon, taco, tacon. Pulmone, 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 pulmone. Paciente, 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 paciente. Regione, region, regione. Región, resolver, resolver, resolver. Fiducia, confianza, fiducia, confianza. Cuantidad, cantidad, cuantidad. Cantidad, comporre, componer. Diverso, diferente. Diverso, differente. Tariffa, tariffa, tariffa. Tariffa, tariffa. Perfetto, perfezionare. Perfetto. Rimpiangere. Lamentar. Rimpiangere. Lamentar. Dolorante. Dolorante. Dolorido. Dolorante. Dolorido. Fiducia. Fiducia. Confianza. Confianza. Quantità. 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 Comporre. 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 Componer. Diverso. Diverso. Differente. Tariffa. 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 Altamente. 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 Gestire. Gestire. Gestionar. Perfezionare. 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 Perfetto. Rimpiangere. Rimpiangere Lamentar Dolorante Dolorante Dolorido Fiducia Confianza Fiducia Confianza Quantità Cantità Quantità Cantidad Comporre Componer Comporre Componer Diverso Diferente Diverso Diferente Tariffa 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 Altamente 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 Gestire Gestire Perfezionare Perfezione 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 Ma Perfezione Xiaomi Lamentar Rimpiangere Lamentar Dolorante Dolorido Dolorante Dolorido Antenato Antepassado Antenato Antepassado Concentrarsi Concentrado Concentrarsi Concentrado Febre Fiebre Febre Fiebre Assumere Alkiler Assumere Alkiler Masicho Masivo Masicho Masivo Período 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 Rimanere Permanecer Rimanere Permanecer Ordinare Ordenar Ordinare Ordenar Vano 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 Applicare Applicar Applicare Applicar Antenato Antenato Antepassado Concentrarsi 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 Concentrado Febbre Febbre Fiebre Assumere Assumere Alkiler Massiccio Massiccio Massivo Período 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 Rimanere Rimanere Permanecer Ordinare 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 Ordenar Vano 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 Applicare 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 Applicar Antenato Antepassado Antenato Antepassado Concentrarsi Concentrado Concentrarsi Concentrado Febbre Fiebre Febbre Fiebre Assumere Alkiler Assumere Alkiler Masiccio Masivo Masiccio Masivo Período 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 Rimanere Permanecer Rimanere Permanecer Ordinare Ordenar Ordinare Ordenar Vano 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 Aplicare Aplicar Aplicare Aplicare Aplicar collegare, conectar, collegare, conectar, scomparire, desaparecer, scomparire, desaparecer, figura, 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 santo, santo, santo. Medicina, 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 permesso, permiso, permiso, rispondere, rispondere, risposta, aspro, agrio, aspro, agrio, valore, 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 discutere, discutir, discutere, discutir, collegare, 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 conectar, scomparire, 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 desaparecer, figura, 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 santo, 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 medicina, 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 permesso, permesso, permiso, permiso, rispondere, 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 risposta, aspro, aspro, agrio, valore, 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 valor, discutere, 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 discutir, collegare, conectar, collegare, conectar, scomparire, desaparecer, scomparire, desaparecer, figura, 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 santo, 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 medicina, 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 Permesso Respondere Resposta Aspro Agrio Agrio Valore Valor Valore Valor Discutere Discutir Discutere Discutir Tenere conto Considerar Tenere conto Considerar Disastro Desastre Disastre Disastro Desastre Affettuoso Affizionado Affettuoso Affizionado Importare Importar Importare Importar Citare Menzionar Citare Menzionar Piacere Plazer Piacere Plazer Rapporto Informe Rapporto Informe Personale Personal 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 Variare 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 Pubblicizzare Annunziar Pubblicizzare Annunziar Tenere conto Tenere conto Considerar Disastro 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 Desastre Affettuoso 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 Affizionado Importare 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 Citare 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 Menzionar Piacere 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 Plazer Rapporto Rapporto Informe Personale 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 Variare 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 Pubblicizzare Pubblicizzare Annunziar Tenere conto Considerare Considerare Tenere conto Considerare Disastro Desastre Desastre Disastro Desastre Affettuoso Aficionado Affettuoso Aficionado Importare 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 Citare Menzionar Citare Menzionar Piacere Plazer Plazer. Piacere. Plazer. Rapporto. Informe. Rapporto. Informe. Personale. Personal. Personale. Personal. Variare. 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 Pubblicizzare. Annunziar. Pubblicizzare. Annunziar. Cliente. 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 Distruggere. Destruir. Distruggere. Destruir. Exportare. Exportar. Exportare. Exportar. Fritta. Prisa. Fritta. Prisa. Perdita. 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 Passeggeri. Passagero. Passeggeri. Passagero. Riforma. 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 solido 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 tendenza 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 consistere consistir consistere consistir cliente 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 distruggere distruggere destruir esportare esportare exportar fritta fritta perdita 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 passeggeri passeggeri passagero riforma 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 solido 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 tendenza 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 consistere consistere consistir consistir cliente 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 distruggere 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 destruir exportare exportar esportare exportar fretta, prisa, fretta, prisa perdita, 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 perdita passeggeri, passajero, passeggeri, passajero riforma, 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 riforma solido, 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 solido tendenza, tendencia, tendenza, tendencia consistere, consistir, consistere, consistir módulo, formar, módulo, formar reddito, ingressos, reddito, ingressos messaggio, mensaje, messaggio, mensaje inquinare, contaminare, inquinare, contaminare palcoscenico, estenario, palcoscenico, estenario violento, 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 violento tentativo, intento, tentativo contene, contene, contenere, contene insistere, insistir, insistere, insistir militare, militare, militar, militare, militar modulo, modulo, formar reddito, reddito ingressos, messaggio messaggio, messaggio, mensaje inquinare, inquinare inquinare contaminar palcoscenico, palcoscenico estenario, violento, violento violento, tentativo, tentativo intento, contenere, contenere contene, insistere, insistere contene, insistere, insistere insistir, militare, militare militare modulo, formar modulo modulo formar reddito ingressos reddito ingressos ingressos messaggio mensaje mensaggio mensaggio mensaje inquinare contaminar inquinare inquinare contaminar palcoscenico palcoscenico estenario estenario violento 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 tentativo intento tentativo intento intento contene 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 insistere insistir insistere insistere insistir insistir Militare. Militar. Gomma da cancellare. Caucio. Gomma da cancellare. Caucio. Acciaio. Acero. Acciaio. Acero. Votazione. Votar. Votazione. Votar. Autore. Autor. Autore. Autor. Contrasto. Contraste. Contrasto. Contraste. Desideroso. Ansioso. Desideroso. Ansioso. Avere intenzione. Intentar. Avere intenzione. Intentar. Muscolo. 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 Musculo. Versare. Verter. Versare. Verter. Programma. Programmar. Programma. Programmar. Gomma da cancellare. Gomma da cancellare. Gomma da cancellare. Caucio. Acciaio. Acciaio. Acero. Acero. Votazione. Votazione. Votar. Autore. Autore. Autor. Contrasto. Contrasto. Contraste. Desideroso. Desideroso. Ansioso. Avere intenzione. Avere intenzione. Intentar. Muscolo. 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 Versare. Versare. Verter. Programma. Programma. Programmar. Gomma da cancellare. Gomma da cancellare. Caucio. Gomma da cancellare. Caucio. Acciaio. Acero. Acciaio. Acero. Votazione. Votar. Votazione. Votar. Autore. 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 Contrasto. Contraste. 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 Desideroso. Ansioso. Desideroso. Ansioso. Avere intenzione. Intentar. Avere intenzione. Intentar. Muscolo. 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 Versare. Verter. Versare. Verter. Programma. Programmar. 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 Forza. Fuerza. Forza. Fuerza. Vita. Cintura. Cintura. Vita. Cintura. Baia. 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 Crimine. Crimen. Crimine. Crimen. Guadagnare. Ganar. Guadagnare. Ganar. Inoltrare. Inoltrare. Adelante. Inoltrare. Adelante. Mistero. Misterio. Mistero. Misterio. segretario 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 fornitura suministro fornitura suministro vagare deambular vagare deambular forza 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 vita vita cintura vagare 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 crimine crimine crimen guadagnare guadagnare ganare inoltrare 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 adelante mistero mistero misterio segretario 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 fornitura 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 suministro vagare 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 deambular forza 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 vita cintura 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 guadagnare guadagnare ganare ganare inoltrare Adelante. Inoltrare. Adelante. Mistero. Misterio. Mistero. Misterio. Segretario. Secretario. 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 Fornitura. Suministro. Fornitura. Suministro. Vagare. Deambular. Vagare. Deambular. Amaro. Amargo. Amaro. Amargo. Modificare. Editar. Modificare. Editar. Spaventare. Asustar. Spaventare. Asustar. Inventare. Inventar. Inventare. Inventar. Nativo. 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 Progetto. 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 Sezione. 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 ingoiare, golondrina, ingoiare, golondrina, avvisare, avvertir, avvisare, avvertir, bloccare, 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 amaro, amaro. Amargo, modificare, modificare, editar, spaventare, spaventare, asustar, inventare, inventare, inventar, nativo. Nativo, nativo, progetto, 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 progetto. Golondrina, avvisare, avvisare, avvertir, bloccare, bloccare, bloccare. Amaro, amargo, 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 amargo. Modificare, editar, modificare, editar. Spaventare, asustar, spaventare, asustar. Inventare, inventar, inventare, inventar. Nativo, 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 nativo. Progetto, progetto, progetto. Progetto, sezione, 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 sezione. Ingoiare, golondrina. Ingoiare, golondrina. Avvisare, avvertir. Avvisare, avvertir. Bloccare, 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 bloccare. Cultura, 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 cultura. Effetto, effetto, effetto. Effetto. Carburante. Combustibile. Carburante. Combustibile. Coinvolgere. Implicar. Coinvolgere. Implicar. Natura. Naturaleza. Natura. Naturaleza. Propietà. Propiedad. Propietà. Selezionare. Selezionare. Seleccionar. Selezionare. Seleccionar. Giurare. Jurar. Giurare. Jurar. Rifiuto. Residuos. Rifiuto. Residuos. Prendere in prestito. Pedir prestato. Pedir prestato. Prendere in prestito. Pedir prestato. Cultura. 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 Effetto. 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 Carburante. Carburante. Combustibile. Coinvolgere. Coinvolgere. Implicare. Implicar. Natura. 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 Naturaleza. Propietà. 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 Selezionare. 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 Giurare. Giurare. Jurar. Rifiuto. Rifiuto. Residuos. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Pedir prestato. Cultura. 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 Effetto. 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 Carburante. Combustibile. Carburante. Combustibile. Coinvolgere. Implicar. Coinvolgere. Implicar. Natura. Naturaleza. Natura. Naturaleza. Propietà. Propiedad. Propietà. Propiedad. Selezionare. Seleccionar. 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 Giurare. Giurare. Jurare. Giurare. Jurare. Rifiuto. Residuos. Rifiuto. Residuos. Prendere in prestito. Pedir prestato. Prendere in prestito. Pedir prestato. La sconfitta. Derrota. La sconfitta. Derrota. Eleggere. Elegto. Eleggere. Elegto. Funzione. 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 Gioielli. Joyeria. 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 Orgulloso. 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 Grave. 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 Arma. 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 Breve. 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 difendere. Defender. Difendere. Defender. Elettronica. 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 La sconfitta. La sconfitta. Derrota. Eleggere. Eleggere. Electo. Funzione. Funzione. Joyelli. Joyeria. Orgulloso. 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 Grave. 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 Arma. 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 Breve. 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 Difendere. Difendere. Defender. Elettronica. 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 La sconfitta. Derrota. La sconfitta. Derrota. Elettronica. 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 Funzione. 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 joyelli, joyerìa, joyerìa orgulloso, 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 orgulloso grave, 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 grave arma, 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 arma breve, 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 breve difendere, defender, difendere, defender electrónica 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 fondo financiar fondo financiar comune articulación comune articulación si verificano ocurrir si verificano ocurrir dimostrare dimostrare provar dimostrare provar ombra sombra ombra sombra gola garganta gola garganta piangere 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 llorar impiegare emplear impiegare emplear punire castigar per tutto per tutto per tutto per tutto en todo per tutto fondo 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 finanziar comune comune articulación articulación si verificano si verificano si verificano ocurrir dimostrare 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 probar ombra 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 sombra gola gola garganta piangere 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 llorar impiegare impiegare emplear punire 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 castigare per tutto per tutto per tutto per tutto パネ Cleanse en todo fondo finaziare finaziare fonde finanziare comuni articulación comune articulazione si verificano ocurrir si verificano ocurrir dimostrare probar dimostrare probar ombra sombra ombra sombra gola garganta gola garganta piangere giorar piangere giorar impiegare emplear impiegare emplear punire castigar punire castigar per tutto en todo per tutto en todo susurro susurro sussurro sussurro capacità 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 richiesta demanda richiesta demanda incoraggiare incoraggiare animare animare incoraggiare animare generazione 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 Opinione. Opinion. Acquista. Compra. Acquista. Compra. Vergogna. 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 Disposto. Complaciente. Disposto. Complaciente. Sussurro. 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 Capacità. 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 Richiesta. Richiesta. Demanda. Incoraggiare. Incoraggiare. Animar. Generazione. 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 Condurre. Condurre. Dirigir. Opinione. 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 Acquista. Acquista. Compra. Vergogna. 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 Disposto. Disposto. Complaciente. Susurro. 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 Capacità. Capacidad. Capacità. Capacidad. Capacidad. Incoraggiare, animar, incoraggiare, animar Generazione, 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 generazione Condurre, dirigir, condurre, dirigir Opinione, opinione, opinión Acquista, compra, acquista, compra Vergogna, vergüenza, vergüenza, vergüenza Disposto, complaciente, disposto, complaciente Carriera, carrera, carrera, carrera Negare, negar, negare, negar Nemico, enemigo, enemigo Enemigo Globo, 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 globo Magro, apoyarse Magro, apoyarse Ordinario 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 Qualità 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 Calidad Ménsola Estante Ménsola Estante Estante Lingua Lengua Lingua Lingua Sbadigua Sbadiglio Sbadiglio Bostezo Bostezo Carriera Carriera Carrera Negare Negare Negar Nemico Nemico Enemico Globo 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 Magro Magro Apoyarse Ordinario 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 Qualità Qualità Calidad Mensola Mensola Estante Lingua Lingua Lengua Sbadiglio Sbadiglio Bostezo Carriera Carrera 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 Negare Negar Negare Negar Negar Nemico Enemigo Nemico Enemigo Globo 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 Magro Magro Apoyarse Magro Apoyarse Ordinario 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 Mensola Estante Mensola Estante Lingua Lengua Lingua Lengua Sbadiglio Bostezo Sbadiglio Bostezo Bostezo